Presidente, forti del patrimonio UNESCO e forti anche di Milano Cortina, un nuovo anno a Santa Lucia? Beh, direi che Santa Lucia è sempre, non è la chiusura dell'anno ma l'apertura dell'anno. È l'occasione per fare anche dei bilanci, ma per parlare di futuro che insomma noi sappiamo che siamo in mano a un'agricoltura buona, un'agricoltura che fa, un'agricoltura del Veneto che produce oltre 350 prodotti tipici, un'agricoltura che fa qualità. Ovviamente il vigneto del futuro è un vigneto che rispetta totalmente l'ambiente, ma così per l'agricoltura, ma così per tutte le attività umane in generale. Direi che la vera sfida sarà questa, no? Chimica zero, bio, eccetera. Ma ormai i giovani che crescono a 2 cifre in agricoltura vanno in questa direzione, le aziende moderne vanno in questa direzione. Buongiorno. Grazie mille. Credo che sia dentro no, non lo capivo. Frega un bel applauso a Renzo Bruniera e a Fiorenzo Fantinel. Non so, ma ho capito, quel Veneto. Ma guardate, tutti usci. Bene, in inglese? Spagnolo? Hablo spagnolo? No, dai, parla in italiano. Sta buono, non sto a disturbare. Che già ha fatto le tue prima. No, scusate, vi ho chiesto questo applauso perché fosse bene ribadirlo. Qui grazie, perché poi, come si dice, no? C'è sempre l'idea, la grande idea, l'ha avuta Fiorenzo Fantinel. Qui noi abbiamo questa fondazione Comunità Sinistra Piave, guardo quelli a destra Piave, fatela anche voi. E li ringrazio per le tante attività, ringrazio lui e ringrazio Lorenzo Bruniera, perché poi è un sistema anche qui per essere presenti, una persona ogni 5 in Veneto, ditelo con orgoglio, siccome questa roba in televisione non si dice mai, fa volontariato, e questo è il grande valore della nostra comunità, cioè si aiuta qualcun altro. Salutiamo anche il comitato laggiù in fondo che ci aiuta sempre nell'inaugurazione. 2 brevissime robe, non vi dico il prezzo del prosecco di quest'anno, so che siete qua per questo, anzi posso fare una roba, inviterei i sindaci con la fascia, c'è anche da Re, venite qua sul palco, fate un applauso ai nostri sindaci, venite, prego, avanti sindaci, vedo anche Sonia Brescacin, consigliere regionale, c'è qualcun altro? Così adesso venite avanti 3 o 4 metri, dai, avanti, su, venite avanti, vi dico solo due o tre cose. Intanto grazie, ecco, salutiamo con un applauso i sindaci, vieni avanti ragazzi. Il sindaco, diventerà sindaco, eccoli qua. Posso dire una roba, una polemichetta solo. 2 giorni fa hanno detto che la Sicilia ha più di 1 miliardo di euro di debito del Buso, tradotto in italiano. Noi abbiamo 574 comuni in Veneto, non manca un centesimo dai bilanci. Si merita un applauso o no? Detto questo, 2 cose veloci. Voi avete visto che Fiera di Santa Lucia è anche l'occasione dei bilanci. Quest'anno è stato un anno eccezionale. Si è riusciti a portare a casa il massimo riconoscimento internazionale per le colline di Conegliano e Valdobbiadene, che ci aiuta ancora nella valorizzazione del territorio, ma pensate che da poco meno di 200.000 turisti la previsione è di passare il 1 milione di turisti. Cosa significa? Significa che se qualcuno dice che la collina è solo vino, diremo tra qualche anno che la collina è turismo e vino. Il Prosecco, siamo arrivati a 650 milioni di bottiglie, non sono poche, e è una bella produzione, abbiamo superato lo champagne. Qualcuno dice che io sono il devastatore, no, io cerco semplicemente di guadagnarmi la giornata cercando di dare risultati al territorio. Non mi sembra di aver impoverito il territorio facendo il decreto sul Prosecco, portando avanti tutta questa iniziativa. Ovvio è che il futuro dell'agricoltura, l'agricoltura veneta produce 350 prodotti tipici, abbiamo un fatturato di circa 6 miliardi di euro, è un'agricoltura sempre più rispettosa dell'ambiente, ve lo dico sempre, lo dico agli agricoltori, è impensabile immaginare che da qui all'infinito si possa sempre produrre senza cambiare la modalità e l'approccio.
Vi dico solo una cosa, c'è un dato positivo nell'agricoltura, che anche quest'anno i giovani in agricoltura crescono a 2 cifre. Vuol dire che questo sistema virtuoso che ha messo in piedi richiama giovani all'agricoltura, cosa che qualche anno fa non accadeva. Avere ovviamente questo riconoscimento, lasciatemi dire, posso abbinarlo a un altro successo di quest'anno? Dicevano che scherzavo, che prendevo in giro, dicevano che avevamo sbagliato a presentare le carte, vengo a portare a casa le Olimpiadi, 2026, Cortina, e quindi questo che è un territorio che è a ridosso delle Dolomiti avrà sicuramente nei prossimi anni un sacco di attenzione. Poi noi dobbiamo comportarci bene, rispettare le regole, essere al fianco dei consumatori, dialogare con quelli che non la pensano come noi, però comunque continuare per questa strada. Io penso che i presupposti ci siano tutti per questa provincia per crescere ancora. Dall'altro vi dico, siccome molti me lo chiedono, la Pedemontana Veneta, voi sapete che noi stiamo realizzando una strada che va da Treviso Nord a Montecchio, cioè significa andando verso Milano in autostrada dopo le gallerie. Ecco, noi abbiamo inaugurato i primi 10 km, per fine anno penso, se ce la faccio, a inizio anno un altri 15, poi un'altra ventina prima di aprile, per dire che i 94 km e mezzo io ho intenzione di aprirli tutti entro dicembre 2020. Sono 2 miliardi 258 milioni di euro di opere, stiamo parlando della più grande autostrada, più grande opera in cantiere oggi in Italia, l'ho ereditata a Casare un cadavere, non aggiungo altro, l'abbiamo tirata fuori dai casini, l'abbiamo messa dritta. Ho dovuto anche cambiare il contratto, perché voi sapete che noi diamo una concessione di 39 anni a chi ci realizza l'opera e lui dovrebbe vivere di pedaggi. Abbiamo rovesciato il sistema, oggi diamo un canone d'affitto di 153 milioni di euro all'anno per 39 anni a chi ci ha realizzato l'opera e ce la deve tenere in manutenzione tutto secondo dei criteri per 39 anni, e noi incassiamo i pedaggi. Cioè la regione del Veneto incassa i pedaggi, quindi guai a voi se vi vedono girare per strade comunali, provinciali, regionali, perché mi devo pagare 153 milioni di euro all'anno. Quindi utilizzate la strada, sono 36 comuni, 14 caselli, e quindi possiamo dire che serve benissimo il territorio. Cambierà il nostro modo di pensare. Guardate che non arriva fra 1000 anni, arriva 31 dicembre 2020, registrate, mancheranno solo 6 km che la galleria di Malo nel Vicentino, dove ci è stata sequestrata 3 volte, adesso è stata dissequestrata. Vi do solo un dato: Treviso Nord, Montebelluna, 10 minuti, Treviso Nord, Bassano, 20-22 minuti, Treviso Nord, Montecchio, dopo le gallerie, 40-45 minuti. Cambia il mondo, Tosati, si inquina di meno, sgraviamo la Schiavonesca Marosticana, che è la strada più pericolosa d'Italia, qui con i platani per capirsi, da Ponte del Priula, e diamo un servizio al territorio. Qualcuno dice che noi siamo dei devastatori. Sentite, la Pedemontana era pensata negli anni 90, il progetto del 2002, la gara del 2006, l'aggiudicazione del 2009 e l'inizio dei lavori del 2011. Queste sono opere evidentemente che sono strategiche per il territorio e le portiamo avanti. Non aggiungo altro, vi ringrazio per tutto e per l'affetto, per il calore che dimostrate sempre. Vi auguro veramente buone feste, buon Natale. I giornalisti in queste ore mi chiedono sempre: ma che auguri fai ai Veneti? Posso dire che vi auguro fa skate, non vi serve. Cosa vi serve skate? Ah, niente. Vi auguro solo una roba. Intanto un augurio di cuore a tutti quelli che non hanno la salute, e l'augurio veramente che la possano recuperare. E io posso dirlo perché, governando la sanità del Veneto e erogando 80 milioni di prestazioni sanitarie all'anno, dico che bisogna ringraziare Dio di essere nati in Veneto e di ammalarsi in Veneto, e non è una battuta. Serenità, e che poi possiate realizzare tutti i vostri sogni per il futuro. Io vi auguro solo questo: siamo un grande popolo e poi spero di trovarvi in piazza per l'autonomia. Buon Natale.
Grazie al nostro governatore Luca Zaia, grazie al vice sindaco di Santa Lucia di Piave Luca Bellotto, ad Alberto Nadal, amministratore unico dell'azienda speciale Santa Lucia Fiere. Prego. Scusa che dopo i giornalisti sono polemica finisce più. È Casel. Non era da smentire, scusa Luca. Ma noi ci siamo su sta partita, il problema è che il casello non è roba nostra. È come andare con mal del cuore in ortopedia, è giusto a Ossi. E nel senso che noi sosteniamo assolutamente questa partita, è una partita con 20 milioni, insomma una ventina di milioni di euro, sicuramente strategico a servizio del territorio, sicuramente il pezzo ancora che manca, una volta progettavano le autostrade e le lasciavano in mezzo ai campi e questa è una di queste. Pensate all'uscita di Treviso Nord, non sarà mica un'uscita quella, non è una bretella, la bretella l'ho fatta io fra l'altro dopo, ma dopo anni. Noi ci siamo, il tema è che abbiamo un concessionario da convincere e un governo da... Non traduco. Grazie. Grazie nuovamente, grazie a tutti quanti voi.